Vi presento la pizza Maranello, riconosciuta dallo stesso comune come testimonial della rossa più amata del mondo. Creata coi prodotti tipici della loro terra, l'aceto balsamico tradizionale, la coppa stagionata di Maranello e la mozzarella di bufala. Viva la Ferrari! Raul Live dal vivo. Teatro Vivaldi di San Giuseppe di Cassola. Sabato 20 marzo alle ore 21. Ingresso 5 euro. Ragazzi al di sotto dei 12 anni, l'ingresso è gratuito. E lui sì, spara bene, spara tutti e spara attento, lo sa. Centro Servizi Autofficina Sandri, specializzata in autodiagnosi elettronica a filoscopio per accensione, con tecnici specializzati e attrezzature d'avanguardia. È in grado di offrire servizi per il mantenimento dei perfetti livelli di sicurezza e di funzionalità del vostro autoveicolo. Autofficina Sandri la trovi a Belvedere di Tezze sul Brenta. Domenica 28 marzo a Pove del Grappa mostra prodotti derivati, piante vivaistiche e fiori per la 29esima Fiera Mercato dell'Olivo. Apertura alle ore 9 presso il piazzale del municipio. A 6 km da Bassano del Grappa troverai il fascino e l'emozione di un sogno all'hotel-ristorante I Cavallini. Il ristorante, dotato di 60 coperti, è in grado di ospitare cene private, cene d'affari e incontri di lavoro o ricorrenze in genere. L'hotel-ristorante I Cavallini dispone di 15 camere di recente ristrutturazione per una ospitalità ad alto livello. Hotel-ristorante I Cavallini. L'eleganza, l'armonia e lo stile sono accompagnati da un raffinato servizio. Hotel-ristorante I Cavallini, via Trento, Solagna, Vicenza. Amici della Voce, benvenuti per questa puntata all'insegna della solidarietà. Solidarietà vuol dire che ogni qualvolta padre Franco Vialetto ci viene a trovare, insomma cerchiamo di trovare il punto della situazione. Intanto grazie per essere con noi. Ma io ringrazio te, Nicola, per questa opportunità che mi stai dando di parlare a tutti i nostri amici e dire quello che stiamo facendo. Ecco, diciamo, il Brasile è croce delizia, una meravigliosa terra dove offre veramente tantissime cose, ma ahimè offre anche tante cose brutte. Ecco, mi viene in mente soltanto che una persona sola, se riesce a fare quello che stai facendo te con questo ospedale a Cacoal, voglio dire, chissà se l'ONU, grandi poteri, potessero così avere più attenzione, cosa si potrebbe fare. In un colpo di mano si potrebbero risolvere i problemi del mondo. Guarda, quando si parla di Brasile, forse non è corretto, perché il Brasile è fatto di tanti Brasili, perché è grande 28 volte l'Italia e quindi ci sono situazioni tali, differenti una dall'altra, problemi che esistono da una parte e non esistono dall'altra. Dove mi trovo io, in Rondonia, che fa parte del bacino amazzonico, i problemi sono completamente differenti da quelli del sud del Brasile e noi stiamo vivendo una situazione abbastanza difficile già da molti anni. Molto è stato fatto, ma è molto di più quello che ancora rimane da fare. Però questo è stimolante perché ci aiuta a guardare avanti con molta speranza e dire è possibile cambiare questa situazione. Beh, io mi rimango a volte basito, perché c'è tante persone, coloro che credono, coloro che non credono, anche un laico, che si appoggia sempre sui soliti luoghi comuni. Bisogna che ci pensi lo Stato, bisogna che ci pensi chissà chi, quale ente. Ecco, cosa vuol dire spingersi così oltre? Una persona che crede dovrebbe dire vabbè, facciamo la volontà di Dio, ma invece è un po' il detto aiutati che il cielo ti aiuta in questo caso. Guarda, se chi ha prestato molta attenzione, un po' di attenzione alla prima lettura della messa di oggi, dovrebbe rimanere un po' emozionato nel sentire queste parole di Dio. Ho udito il grido di dolore del mio popolo, per questo ho scelto te per liberare il mio popolo dalle angustie, dalla sofferenza in cui si trova. Dio vede la sofferenza, ma non vuole agire da solo, vuole che gli uomini possano assumere con la loro responsabilità la liberazione di tutti.
Quello che capita oggi è che poche persone assumono questa responsabilità e per questo scaricano sugli altri e questo non è giusto. Fare del bene agli altri, un po' come nell'Antico Testamento, il popolo di Israele è così poco, diciamo così, grato a Dio dopo tutte le offerte che il Signore gli ha fatto, ecco, non cambia poi tanto, anche noi, anche se non siamo ebrei o musulmani, insomma siamo molto patrigni nel riconoscere il valore spirituale di Dio. Cosa potresti dire tu a quelle persone che comunque in qualche maniera fanno, insomma, come Ponzio Pilato, se ne lavano le mani? Dove sei te in Rondonia, avete fatto questo ospedale, siete al 65% delle opere, prestate soccorso a coloro che non hanno la possibilità di fare 1500-2000 km per potersi curare. Ecco, cosa vuol dire questo? Ripetiamo sempre i soliti errori a distanza di 3500 anni? Guarda, purtroppo molti si lavano le mani, come hai detto giustamente tu, come Ponzio Pilato, ma c'è qualcuno che rimbocca le maniche e dice io faccio la mia parte. E grazie a Dio ci sono molte persone che stanno agendo in questa maniera e io vorrei ringraziare proprio la gente di Bassano, di Nove, dei dintorni per tutto l'aiuto che mi hanno dato e che mi stanno dando. E la maggior parte degli aiuti che io ho ricevuto arrivano da Bassano, Nove e dintorni e quindi vorrei proprio dire un grazie sincero a tutte queste persone e dicendo loro quello che avete fatto non è inutile ma sta andando a buon fine e io spero che quest'anno l'ospedale oncologico per una parte e anche di attendimento basico dall'altra possa essere inaugurato. La gente fa confusione, io mi viene in mente ancora tante persone che non sanno distinguere cos'è un padre erogazionista o un comboniano, è sempre la stessa parte e poi dopo è l'uomo che fa la differenza, in questo caso il padre. Ma guarda, non c'è nessuna differenza, perché ognuno deve seguire la voce di Dio, il carisma che lo ha impressionato e che lui ha seguito. L'importante è saper mettersi a disposizione della gente e udire il grido di dolore che esce dal cuore di tante persone e dire io sono solidario con te, io ti do una mano, camminiamo assieme e io ho certezza che se tutti facessero questo il mondo sarebbe molto migliore. Tu sei stato uno dei primi, oramai sono tantissimi anni che sei in quella terra e quella terra è diventata la tua terra come è giusto che sia per tutti, perché credo che non ci siano limiti alla sofferenza, non ci sono diciamo così, dei contorni geografici, si soffre in Italia, si soffre in Brasile come in Africa, dovrebbe essere la sofferenza, partecipa ognuno di noi che stiamo bene o sbaglio? Certo, io sono stato praticamente il primo missionario che ha messo radici a Cacoal e io ringrazio il Signore di questa grazia che mi ha dato, perché è bello, è emozionante, è condizionante nello stesso tempo partecipare alla crescita di una città, allo sviluppo di un popolo, in tutti i sensi. E io sento Cacoal come la mia casa. Ormai sono 38 anni che mi trovo in Rondonia e sento che è la mia famiglia e per questo sono disposto a tutto per servire questo popolo. Tu fai un po' come quei rappresentanti di grandi aziende, grandi marchi che si muovono, prendono l'aereo o la macchina e vanno a vedere di poter vendere le proprie commesse per poter mantenere la famiglia. Tu ogni tanto parti da Cacoal, periodicamente vieni a portare la loro testimonianza e cercare di portare qualcosa di importante, ma non c'è bisogno soltanto di sogni, c'è bisogno assolutamente di cose reali, tangibili, come macchinari e soldi per poter mandare avanti questo obiettivo di questo ospedale. Esattamente, è per questo che sono venuto questa volta per cercare volontari che vengano a Cacoal a darmi una mano e trovare anche un po' di fondi per terminare questo ospedale che è estremamente necessario. Pensa che ci sono più di 30.000 casi di tumori e non c'è una clinica oncologica in tutto lo stato di Rondonia e chi è malato, come dicevi giustamente tu prima, deve fare 2.500, 3.500, 4.000 chilometri per poter curarsi. Sono pochi quelli che possono fare questo viaggio, la maggior parte muore senza sapere di che. Si sa, è una malattia, è morto ed è bella finita. Io penso che noi non possiamo rimanere insensibili
a questo grido di dolore di tanta gente. La gente è un po' strana, perché poi dopo capita queste cose, mi parli di malati di cancro in posti dove dovrebbe essere dei paradisi, dove diciamo così, l'incidenza anche delle tecnologie non sono avanzatissime, quindi l'aria è respirabile. Come mai ci sono queste gravi forme di tumore? In qualche maniera l'Occidente è responsabile? Ma guarda, io ho cercato di approfondire molto questo problema, non sono arrivato a una conclusione, non sono medico, non sono un scienziato, però una delle cause principali che sono riuscito a individuare parlando anche con gli amici è l'uso indiscriminato di Eternit, di amianto, che serviva per coprire le case come cisterne d'acqua. E l'acqua che rimane in una cassa di Eternit senz'altro viene contaminata e a lunga scadenza questi casi di tumore si manifestano. Questa potrebbe essere una delle cause e purtroppo la gente era costretta a usare questo materiale perché non ce n'era altro. Mi viene in mente un'altra domanda, tanti dicono quei popoli là non hanno voglia di lavorare, non hanno voglia di spostare una penna da qua fin là. Eternit mi viene in mente colui che l'ha inventato con questo nome come eternità, dovrebbe durare per tutta un'eternità, poi dopo 50 anni abbiamo visto che fa stragi. La responsabilità è nostra perché non è che l'hanno inventato né i brasiliani né gli africani, mi pare che sia uno svizzero. È chiaro, perché il guadagno che molte persone vogliono ottenere non guarda se questo causa la morte di molte persone, per loro è il guadagno, il lucro per il lucro. E gli altri non si interessano e di conseguenza noi ne paghiamo le conseguenze. Com'è strana la vita, ma poi mi viene in mente che anche là hai avuto dei problemi e comunque dei problemi ce ne sono. Ove c'è qualcuno che vuole fare pulizia, c'è qualcuno che vuole tenere le cose. Lo status quo fa comodo ancora ad alcune frange di scellerati, io dico, ma comunque hanno i loro obiettivi. Ma certo, perché chi sta bene non vuole peggiorare la sua situazione, vuole sempre migliorare. Non interessa in che maniera e purtroppo l'egoismo, lo sfruttamento delle persone esiste in tutte le parti, esiste anche in Brasile, come esiste qui in Italia, come esiste in qualsiasi parte del mondo e purtroppo chi più ha più vuole e senza pensare in che modo e questo è disonesto e disumano. Disonesto e disumano perché visto la cronaca degli ultimi tempi anche qua in Italia non è che ce la passiamo benissimo, voglio dire, hai sentito di queste valanghe, di questi smottamenti, la terra sta facendo le bizze, abbiamo visto insomma che c'è anche in Italia una situazione abbastanza, diciamo così, grave. È sempre il solito discorso, la gente non è capace di fermarsi e pensare un po' oppure pensare anche agli altri. Esattamente, a volte noi pensiamo che siamo eterni e facciamo le cose come se rimanessimo qui in questo mondo un'eternità, invece il nostro tempo qui è limitato e quello che è importante che il tempo che abbiamo a disposizione sia messo a disposizione anche degli altri, perché o una persona si salva con gli altri o muore di egoismo. L'individualismo non ha mai portato da nessuna parte, credo. Ma in nessuna parte, anzi ha peggiorato molto la situazione. Tu sei tornato qua in Italia per cercare fondi, insomma cosa dirai al tuo titolare? Se non hai fatto non hai raccolto tante offerte. Io ho trovato molte difficoltà, ho visto che la situazione anche qui in Italia è difficile, però nonostante tutto qui si sta bene, perché per sapere se si sta male bisogna avere dei confronti. Uno non può dire che sta male perché ha qualcosa in meno di ieri, ma quando uno riesce a vivere, quando uno riesce a avere una vita degna, quando uno riesce a vivere in una società umana, deve ringraziare il Signore, mentre in tante parti del mondo non si riesce neppure a vivere. Ecco, adesso vorrei dipanare e chiudere questo cerchio ipotetico, no, che ci stiamo confrontando con i nostri gentili telespettatori. Ecco, mi viene in mente che quelle parti insomma, sono stati danneggiati bene o male dall'opulenza dell'Occidente o dell'Europa, della Svizzera in questo caso con l'Eternit. Mi viene in mente che però non ci sentiamo responsabili per poter aiutare. Io credo che ci sia una doppia chiave, quella che tu chiedi in maniera molto
serena, molto umile. Invece da parte mia mi viene un po' di rabbia nel dire siamo stati anche noi che li abbiamo messi in quelle condizioni. Non bisogna fare voli pindarici per pensare che comunque qualcosa non torna, perché malati di cancro in quei posti, insomma, mi stride, insomma, in qualche maniera. Mi viene in mente che siamo stati noi comunque compartecipi a queste azioni, quindi dovremmo essere compartecipi anche a dare qualcosa. Io penso che sarebbe un atto di giustizia e per questo chiederei proprio di riparare il male fatto e non dire io non ho nessuna colpa, perché tutti siamo colpevoli di quello che capita nel mondo, in qualsiasi parte del mondo, perché ormai il mondo è globalizzato e nessuno può dire io non ho nessuna colpa o è merito mio, è colpa o merito di tutti. Mi viene in mente che tu hai fatto la campagna elettorale, mi pare un paio di anni fa, e sei stato corrotto, tra virgolette, con un paio di scarpe. Tu sei l'unico allora? Ma guarda, io non avevo soldi per fare campagne, perché quello che ho l'ho sempre messo a disposizione di tutti. E la campagna elettorale a cui ho partecipato è stata un'esperienza bellissima perché mi ha fatto conoscere un altro aspetto anche della città, della gente, e ho visto anche più profondamente le necessità e oggi che da un anno sto coordinando la città di Cacoal, io sono impressionato dalla mancanza di cose essenziali come la mancanza di sanità pubblica, la mancanza di acqua, la mancanza di energia elettrica, la mancanza di strada. E tutto questo fa parte della vita nostra di ogni giorno. Quando vengo qui in Italia e vedo che le strade sembrano un biliardo e faccio una comparazione con le strade che abbiamo noi, mi sento male, veramente, perché a volte non si riesce a passare neanche con un trattore, perché la situazione è impossibile. Il confronto che tu hai con le persone che stanno male, ti occupi del sociale, in questo caso mi vengono in mente le donne, i bambini, mi vengono in mente donne incinte, anziani che hanno bisogno di conforto. Come fai a guardarli in faccia tutte le mattine, tutti i pomeriggi? Guarda, io quando ho fatto la mia campagna elettorale come candidato a sindaco, ho detto il mio programma è molto semplice, io vorrei avere la gioia di guardarvi in faccia, di sentire che siete uguali a me e assieme possiamo costruire un mondo migliore, basato nell'onestà, nella solidarietà, nella collaborazione e nella compartecipazione. Sono riuscito a fare qualcosa, è molto quello che rimane da fare, però posso dirti una cosa, l'onestà fa parte della mia vita e cerco di applicarla in tutti i sensi. E sarebbe bene che tutti i politici fossero onesti. Qui in Italia lo sono, no? Tutti onesti, tutti santi, no? Lo dici tu. Ma in Brasile non sempre. Io qui non conosco la situazione perché da 40 anni vivo in Brasile, però la corruzione esistente nella politica brasiliana è grande e avere degli esempi di persone che si occupano del popolo onestamente penso che sia un esempio che bisogna dare e che tutti dovrebbero darlo, non una o due persone, ma è un dovere di tutti i politici. Senti, siamo proprio in chiusura, padre Franco. Io vorrei lanciare un appello a coloro che hanno i ragazzini, PlayStation, qua in Italia stanno bene, nel nord-est c'è un miracolo, ci sono ragazzini che hanno 2 cellulari, non capisco ancora come mai però. Ecco, qualche telefonata in meno, scatto a risposta in meno, qualche messaggino in meno, dove potrebbero mandare un contributo, un piccolo pensiero per poter, diciamo così, fare fronte e finalmente concretizzare il tuo sforzo con questo ospedale. Guarda, io chiederei proprio questo sforzo in modo particolare quest'anno, perché l'unico ospedale municipale esistente è stato interditato dal Ministero Pubblico perché inagibile, disumano e quindi mi trovo in una situazione veramente tragica e vorrei inaugurare questo ospedale che stiamo costruendo da 5 anni quest'anno, perché è assolutamente necessario. Io sono venuto qui proprio per chiedere con molta umiltà, ma con molta speranza anche l'aiuto di tante persone e ringraziare quelli che mi stanno aiutando. Però i risultati fino adesso non sono stati un granché. Avevo una grande speranza in Roma,
e di alcune organizzazioni che potessero aiutarmi con qualche finanziamento, purtroppo non è uscito niente. E quindi farei ancora un appello alla gente solidaria del Veneto, dicendo: ho bisogno di voi, non per me, ma per gli altri. Perché tanto in sottofondo passa il crawl con il conto corrente postale dove ognuno può fare l'offerta, no? E tu prima hai detto, tu l'affronti con umiltà e quindi quasi chiedere scusa per quello che chiedi. E io ti chiedo scusa a te perché non sono così partecipe come tu sei invece dentro questa grande cosa. E a volte bisogna, da una parte noi giornalisti o il pubblico a casa, vergognarsi della nostra indifferenza, questo è. Guarda, se tutti quanti ci sono tante organizzazioni, lo so qui nel Veneto, che stanno aiutando in tante parti. E il Veneto è un popolo di gente solidaria e di questo noi dobbiamo prendere atto e ringraziare il Signore di questa grande solidarietà. Oggi, quest'anno, io vorrei chiedere ancora un po' di solidarietà per la gente di Cacoal, perché abbiamo assolutamente bisogno di mettere in funzionamento questo ospedale. Siamo in chiusura, siamo figli tutti di Dio, planetario, cioè, no? Credo che i credenti, i cattolici siano 1,5 miliardi, 1.800.000 persone, però tutti più o meno credono in Dio. Un appello può essere ai nostri amici telespettatori che comunque cercare di non essere indifferenti ai propri fratelli, a questi fratelli, non debba essere una questione proprio, come si dice in apertura, di contorni geografici, è un nostro dovere, oltre che un diritto loro stare bene. Esattamente, è un dovere nella maniera in cui noi sentiamo che l'altro è nostro fratello. Se vediamo l'altro come un amico, come un compagno di viaggio, allora noi possiamo dargli una mano. Se lo sentiamo un estraneo, non faremo mai niente. Dio ha manifestato la sua solidarietà mandando Cristo nel mondo e Cristo ha assunto la nostra umanità. Io vorrei che assieme noi assumessimo anche la sofferenza di tanti fratelli. Noi che abbiamo ricevuto tanto potremmo stendere la nostra mano e dire: guarda, io sono con te, io cammino al tuo lato, conta su di me. Io penso che questo potrebbe darci tanta gioia e tanta speranza per il futuro. Bene, Padre Franco, io ti ringrazio, noi siamo con te. Io ti ringrazio, Nicola, di questa opportunità che mi hai dato e che sempre mi hai dato tutte le volte che ci siamo incontrati, e ti invito, guarda, a venire a visitare questo ospedale che stiamo facendo, che non è l'unica cosa. Abbiamo anche una scuola di agraria, un centro professionale e manteniamo anche 120 bambini di famiglie super disagiate, quindi è un'attività sociale grande che stiamo facendo, grazie alla collaborazione e alla solidarietà di tante persone. Grazie Padre Franco, buon rientro e soprattutto ai nostri amici telespettatori, insomma, continuate a stare con i nostri programmi in Rete Veneta, ma comunque se qualcosa vi è venuto dentro il cuore, insomma, partecipate perché è veramente un obiettivo importante da raggiungere per Padre Vialetto. Buon pomeriggio.